Oh, dieci navi vengono affondate, undici marinai muoiono affogati e dodici squali mangiano i marinai. Ok, ciurmaglia, fate vibrare il babordo e fate oscillare il fonte di poppa! Non hai idea di quello che stai dicendo? No? Ma i pirati non si beccavano le peggiori malattie? Certo che no! Questo era uno starnuto. Oi oi, bellezze, ci dirigiamo verso sud! Signor C, capitano Red, pinacolata, tenente blu? Pinacolata, che bevanda da gay. Però è buono. Arr, una volta che avremo trovato la bellissima sirena, saremo ricchi e fichissimi. E come pensi di catturarla? Davvero? Iar, e adesso aspettiamo. Ho avvistato delle sirene a prua! Ah, non sono sirene. Alto là, scorbuti che puttane! Alto là, stronzetti, siete nel nostro territorio! Dateci il vostro oro! Voi siete nel nostro territorio! E adesso facci vedere le tette! Consegnateci il bottino! Facci vedere un pochino! Dateci i dobloni! Fai volare i meloni! Dacci il malloppo! Facci vedere un colpo! Mai! Fuoco! Visto cosa succede a non mostrare le tette? Che stronzo che sei, mi hai appena ucciso la ragazza! Ah, la cosa non è ancora ufficiale. Un attimo, un attimo... Sirena! Sirena? Sashimi! Oh oh oh! Eccomi qua, miei cari giovani stronzi! Questa è una sirena brutta! Oh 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 oh! Credo che non mangerò quel sushi! Oh! Oh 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 oh! Ah! Oh mio Dio, lì si vede il... Splendido! Ora sono un vero uomo! È un mostro marino! Spara! Cazzo! Abbiamo trovato la sirena. Ce ne andiamo a casa ora? No! Perché adesso siamo fichi! Cosa? Squaldrine! Altra pinacolata! Ehi, quello è mio! Pinacolata per tutti! Al prossimo episodio